Full timer pesca, sempre in pesca. Troviamo la buca dei siluri. Saluta, saluta i ragazzi di full timer pesca. Full timer? Siamo a pesca? Full timer pesca, sempre in pesca. Dammi il guadino, dammi il guadino. Full timer pesca. Vieni a tenere l'hotel. Non cercare di non ammazzarvi, eh ragazzi. Lo tengo io, lo tengo io, lo tengo io. Eh vabbè, tienilo qua un attimo. Pesce! No, aspetta, tienilo. Eh, devi aprirlo però, aprilo. No, di qui c'è una leva. Come fa? Farti il mato. Eh, devo farti il video. Farti il mato, non ti preoccuparti. Farti il mato. Fatti il mato. Ha spinning ragazzi, ha spinning. Dove? C'è? Carpetta spinning. Guarda Maxine. Guarda Maxine, guarda che bella. Che carino. Ho preso in bocca proprio, eh. Guardate qua, carpetta. Carpetta di full timer pesca ragazzi. A spinning. Si bola. Si pesca. Sì però, lasciamo andare giù piano. Buon. Buon. Buon edata.